Forse non tutti lo sanno, ma oggi Grisignano di Zocco è una delle piccole capitali del ciclismo veneto. Grisignano potrei dire è il centro del mondo, ma è presuntuoso. In realtà siamo al centro di questa ciclovia meravigliosa perché interseca molte altre ciclovie, no? Dalla Bacchiglione che collega Vicenza a Padova, alla Riviera Berica che collega tutto il Basso Vicentino, ma arriva a Treviso per arrivare poi a Jesolo, a Venezia, ma interseca poi il media pianura vicentina, che è quella che noi chiamiamo la piccola Olanda, che interessa 6 comuni della nostra provincia, insomma un territorio ricco di bellezze tutte da visitare. E proprio da Grisignano, capitale del ciclismo, parte l'impulso per la settimana europea della mobilità sostenibile, che ha l'obiettivo di portare esempi concreti per migliorare la qualità della vita nel rispetto dell'ambiente. Abbiamo alcune iniziative proprio legate a un tour turistico, chiamiamolo così, naturalistico in bicicletta per le famiglie. Domenica 22 abbiamo un concerto rock in bicicletta lungo la Treviso-Ostiglia il sabato 21 e invito tutti a partecipare. Credo che sia un dovere che le amministrazioni devono adempiere, che è quello proprio di rendere al massimo la sostenibilità, un impatto sostenibile, pur rimanendo una società sviluppata, una società che si muove, che progredisce. L'obiettivo della provincia è quello di raccogliere sostanzialmente le iniziative di cicloturismo, quindi collegate sia alla parte di benessere dei cittadini che di promozione del territorio, per creare appunto, come in questo caso, delle iniziative di lungo corso con varie attività destinate appunto alla presa di coscienza dei vicentini delle grandi possibilità che hanno anche a casa propria. Insomma, l'invito a tutti è a partecipare. Dal 16 settembre i vicentini sono invitati a sperimentare la mobilità sostenibile. Assolutamente sì, come diceva mia nonna, bisogna pedalare, vicentini, bisogna pedalare per la propria salute e per poter godere anche nei momenti di svago delle bellezze del nostro territorio.